Ho deciso, Ade. La chiamerò Jack Doe. È il nome di un uccello che adoravo da ragazzino, a Swansea. Una creatura oscura, eh? Ti dà fastidio che il capitano della nave sia io? È il genere di cose che ho imparato a sopportare navigando con gente di siffatta onestà. In effetti, molti di loro non ti accetterebbero come capitano. Quale ruolo potrebbe compensare una tale ingiustizia? Sarò il quartiermastro, niente meno. Va bene. Come quartiermastro, hai pronto qualche consiglio per il novello capitano? Ci servono riposo e cibo prima di Nassau. E anche acqua da bere. E magari fare provviste e riparazioni. Ben detto, amico. Potremo cacciare. Troveremo un posto dove gettare l'ancora. Prima ho notato qualcosa nella stiva. Polvere e alcune pistole. Vedrò di farmi una seconda fondina, se riesco. È un buon inizio. E ti fa ridere. Possiamo parlare un attimo delle condizioni della nave? Qualcosa non va. Questa mattina ho attraversato il ponte dei cannoni e ho visto cose a dir poco terribili. Un mucchio di calcatoi pronti a bruciare. E c'era una miccia ancora accesa. Cristo. E non lontano 2 barili di polvere da sparo, vicini come innamorati, pronti a scoppiare alla prima scintilla. Sistemeremo tutto bene in ordine. Invece i cannoni sono conciati da buttare. Le bocche sono ostruite fino in fondo. L'esterno è corroso. Gli scovoli non hanno più peli. Il cortame è così sottile che potremmo tesserlo su un telaio. Per farla breve, ci serve un equipaggiamento in buone condizioni. Non possiamo certo vincere con le gride e gli schermi. Occupati pure del tuo armamento, se credi. Ma cerca di non dimenticare la Jack. No, certo. Dovremo tenere l'intera nave e la sua ciurma in piena efficienza. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Assassin's Creed 4 Black Flag. Come potete ben notare ci ritroviamo finalmente in mare aperto dopo aver subito le disastrose conseguenze della nostra tempesta. Finalmente siamo riusciti a uscirne. Allora la nostra grande ciurma è riuscita a uscirne viva, infatti come potete ben sentire le loro fantastiche voci che risuonano al sole di questa splendida giornatina. Vediamo adesso di accelerare un attimino i tempi. Spiegate le vele amici miei, vediamo di procedere. Intanto qui ci sono sempre onde abbastanza enormi ragazzi. Prima appunto un'onda ci stava per far capovolgere, quindi cerchiamo di tenere maggiore attenzione. Allora per quanto riguarda la nostra imbarcazione abbiamo bisogno sicuramente di ottenere del catrame per riparare le falle che ci sono nello scafo. Abbiamo bisogno di ripulire, addirittura cambiare i cannoni, ma stiamo adesso facendo rotta verso una zona abbastanza carica e piena di selvaggina, dove sicuramente cacceremo qualcosa di interessante per la costruzione di una nostra fondina, come ha detto appunto il nostro grande capitano Edward. Da buon quartiermastro Adewale suggerisce a Edward di andare a caccia per sicuramente ottenere i materiali necessari per costruire la nostra fondina. Allora vediamo cosa serve per costruire questa sorta di nuovo set per la nostra pistola. Allora vediamo un po', queste sono ovviamente le nostre pistole. Vediamo di andare nella sezione fabbricazione, eccoci qui. Allora una fondina per pistola ha bisogno sicuramente di una pelle di ocelotto, anzi ben 2 pelli di ocelotto, quindi vediamo un po' di ottenere questo animale. Per quanto riguarda invece la nostra Jack Doe, essa può essere potenziata in diversi modi. Vediamo un po', possiamo potenziarla per quanto riguarda lo scafo, i cannoni da bordata, i cannoni di prua, il nostro come dire, il nostro angolo in ferro appunto al di sotto della superficie del mare per speronare le altre navi. Diamo un'occhiata anche alle forze delle palle di cannone, le palle incatenate per distruggere gli alberi maestri avversari. Addirittura possiamo montare dei mortai. Comunque sono tantissimi potenziamenti della nostra Jack Doe che ovviamente analizzeremo più avanti. Ecco perché dobbiamo raccogliere il maggior numero di real possibili all'interno delle nostre missioni, perché abbiamo bisogno di tutti questi potenziamenti. Ovviamente è anche possibile decorare la nostra imbarcazione probabilmente con polene di diverso aspetto, come per esempio un bel ariete. Diamo un'occhiata a una sirena, la classica polena di tutte le imbarcazioni settecentesche, e sicuramente ci saranno anche altre tipologie di decorazioni come i timoni e così via. Le analizzeremo più avanti ragazzi. Adesso cerchiamo di far rotta direttamente verso la nostra Abaco Island, l'isola consigliata dal nostro grande quartiermastro che adesso non ricordo il nome. Comunque
vediamo di procedere. Questa è la velocità massima, quindi tutti i viaggi che effettueremo al di sopra della nostra Jack Doe li faremo vedere senza effettuare il viaggio rapido, perché è davvero uno spettacolo dare un occhio a questo fantastico paesaggio. Attenzione, chi sono questi? Attenzione, chi sono? La bandiera, una volta si riconoscevano le imbarcazioni dalle bandiere, vediamo, devono essere degli spagnoli, quindi siamo in pace con loro, anche se vi abbiamo sgraffignato questa barca, quindi possiamo procedere in completa tranquillità. Questa è la velocità massima, saranno 31-32 nodi. Comunque adesso vediamo di attaccare da questa parte. Allora, intanto vi ricordo che è possibile anche cantare al di sopra della nostra imbarcazione, quindi davvero una cosa molto interessante. Allora, vediamo un po', 150 metri. Rocce? No, qua non ce ne sono rocce. Allora, vediamo di rallentare un attimino. Certo, amici miei, vedete di ripiegare le vele. Procediamo a sinistra, tutto a tribordo. Ok, attenzione alla nostra parte posteriore. Benissimo. Allora, aia, mi sa che abbiamo toccato una delle statue dell'isola di Pasqua qui dietro. Maledizione. Vediamo di andare ancora in avanti. Allora, mi sa che possiamo attraccare precisamente da questa parte. Vediamo un po'. Ok, perfetto. Ah, ancora, ci sono scogli, forse piloni sommersi. Mi sa che dobbiamo metterci meglio. Vabbè, a 91 metri, io direi di attraccare qua, ragazzi. Allora, possiamo ammainare le vele, gettiamo l'ancora e lasciamo immediatamente il timone. Perfetto, allora possiamo lasciarlo, amico mio. Benissimo. Allora, siamo arrivati da Baco Island. Ci sono dei punti di osservazione, possono esserci anche degli scrigni, quindi vediamo di gettarci immediatamente in mare. Un bel tuffo, amico mio, avanti, addirittura dalla corda. Olè, in mare aperto, benissimo. Capitano fuori bordo. Certo, amico mio, devo fare un po', devo allenarmi a cacciare. Allora, vediamo un po', questa deve essere la nostra isola di caccia. Vediamo un po' quello che possiamo fare. Mi ricorda molto Far Cry 3. Vediamo se siamo abili come eravamo appunto su quel gioco. Puoi cacciare gli animali, scuoiarli per ricavarne materie prime. Con queste puoi fabbricare oggetti potenziamenti e usare l'occhio d'aquila per individuare gli animali. Ok, allora vediamo di continuare. Vediamo se c'è qualche altra icona. Ok, vediamo di non spaventare gli animali. Che armi abbiamo? Allora, le lame celate, io direi di utilizzare per adesso, ragazzi, le pistole, potrebbero essere molto interessanti, o anche un coltello da caccia. Allora, gli animali ovviamente possono essere cacciati. Il nostro obiettivo è scuoiare 2 iguana e 2 ocelotti. Bene, allora tieni premuto R per mirare e ovviamente eccolo per sparare. Attenzione che davanti a noi abbiamo un bel esemplare di giaguaro, probabilmente. Vediamo come possiamo farlo secco. Attenzione, allora vediamo se possiamo scegliere una bella pistolona. Attenzione che i ragazzoni non devono essere spaventati. Per tutti coloro che volevano vedere una bella missione di caccia, oggi vedremo un po' di accontentare tutti. Allora, andiamo in avanti. Attenzione, intanto abbiamo 6200 real ed è importantissimo questo. Allora, procediamo con completa attenzione. Vediamo un po' se possiamo trovare qualcosa di interessante. Là vedo qualcosa. Benissimo, solo che non vorrei sprecare molte munizioni. Quello deve essere un'iguana. Attenzione, eccolo davanti a noi, eccolo che scappa. Dannazione, guardate quanto è veloce. Ma non ce l'abbiamo un arco come appunto facevamo su Far Cry 3, per forza con le armi da fuoco. Eccolo, prendiamo la mira. Prendiamo la mira. No, maledizione, è veloce. Ma che dobbiamo fare con un'iguana? Eccolo. Fuoco. Beccato, grande. Allora, vediamo un po', abbiamo sparato a un'iguana, dobbiamo assassinare in volo un ocelotto. Cos'è un ocelotto? Non l'ho mai sentito. Vediamo di analizzare che cosa abbiamo beccato. Allora, vediamo di scuoiare questo povero animaletto. Allora, vediamo un po'. Ok, abbiamo ottenuto una pelle di iguana e anche un bell'osso. Perfetto, vediamo di trovarne un'altra. Attenzione, come una vera e propria faina nella nebbia. Vediamo se troviamo qualcosa di interessante da quella parte. Lì vedo qualche altra cosa. Vediamo un po', deve essere un piccolo giaguaro o forse un ocelotto. Eccolo. Beccati questo, amico mio. Peccato. L'abbiamo ferito. Vediamo di ricaricare. Avanti, amico mio. Avanti. Eccolo ancora nella parte superiore. Vediamo se possiamo prenderlo. Ah, era dietro una roccia. Attenzione. Ah, qui addirittura passano navi, ragazzi. Eccolo qui. Ah, probabilmente era dall'altra parte della montagna. Maledizione. Vediamo se possiamo beccarlo adesso. Eccolo qui, sta per uscire. Eccolo che corre, maledizione, guardate quanto è veloce. Vediamo di prenderlo. Sono proprio rapidissimi, maledizione. Fermo, amico mio. Niente, dobbiamo essere un pochino più furtivi. Attenzione, eccolo. Beccati questo, l'abbiamo preso mi sa, Vediamo un po', no, mi sa che non l'abbiamo preso un'altra volta. Abbiamo ancora 8 colpi in canna. Vediamo di notarli, niente, eccolo qui, alla nostra sinistra. Beccati questo, perfetto. Vediamo se possiamo vedere un po' che cosa ha all'interno del suo corpo. Deve essere un leopardo però, Vediamo un po', un osso, anzi no, un ocelotto, perfetto. Quindi sono questi esseri a 4 zampe, molto bene. Allora, vediamo di procedere dall'altra parte. Qui ci deve essere qualche altra cosa di interessante. Vediamo di ricaricare il nostro grande fucilone ad avancarica.
Vieni qui, amico mio, eccolo appunto sulle sponde di questo ruscello. Beccati questo. L'abbiamo preso probabilmente in un piedino. Bene, vediamo un po'. Avanti. Scuoiamo anche questo animale. Ma guardate quanta roba che serve per costruire una semplice fondina. Rimane un'ultima iguana. Vediamo un po' dove sono questi dannati iguana. Eccoli. Addirittura là sopra c'è una bella palombella. Guardate che figa. Ok, lasciamola lì. Evitiamo di uccidere animali inutili per i nostri scopi. Allora, questa visione, come dire, è molto utile per ritrovare animali e roba del genere. Vediamo un po', rimane un'ultima iguana avanti come una faina nella notte. Vediamo di avventurarci in mezzo a queste foglie. Ok, attenzione. Perfetto. Ecco, deve essere appunto dall'altra parte. Shhh. Siamo molto lontani, questa pistola, come dire, ha una dispersione del piombo molto elevata, quindi vediamo di avvicinarci con calma e attenzione. Ecco l'iguana. Attenzione. Eccola. Eccola. Beccati questo, perfetto, abbiamo ottenuto un ottimo colpo alla testa. Intanto ricarichiamo, grazie per il consiglio ragazzi, per la ricarica ovviamente delle pistole. Adesso sono riuscito a comprendere che possiamo ricaricare anche 2 colpi contemporaneamente. Però adesso possiamo scuoiare il nostro ultimo animaletto, perfetto. Allora, abbiamo ottenuto finalmente il tutto. Allora, vediamo se possiamo fabbricare qualcosa di interessante. Allora, dobbiamo fabbricare una nuova fondina e anche un potenziamento per la salute. Per quanto riguarda la fondina, allora, una fondina per pistola permette di portare una pistola in più, grandioso. Allora, confermiamo la nostra grande opera d'arte, quindi con 2 pellicce di ocelotto ce la possiamo fare, fabbricata, grande. Allora adesso abbiamo la possibilità di portare una nuova revolver all'interno della nostra fondina, però sicuramente ci serve qualcosa di più importante, ovvero il potenziamento della salute. Questa protezione aumenta la salute di Edward del 25%, vediamo di renderci più forti nel combattimento. Sicuramente serviva la pelle di iguana, questi poveri iguana che abbiamo appena adesso scannato sono molto utili per il nostro personaggio. Allora incontriamo Adewale, il nostro grande ragazzone. Avanti Adewale, arriviamo qui un altro piccolo iguana. Inseguiamolo, vieni qua bello. Guardate quanto è veloce. Vieni. Guardate che figo. Dobbiamo provare con le galline questa roba qui, eh. Intanto vediamo di raggiungere la nostra Jackdaw. Ma guardate che bella come l'abbiamo appunto rapita. È stata un'opera fantastica. Sicuramente il nostro equipaggio offrirà tutta la sua fedeltà nei nostri riguardi. Abbiamo però, come avete ben potuto sentire, i cannoni usurati, addirittura otturati. Quindi sicuramente dobbiamo spendere un bel po' di soldini per la nostra nave. Ok, e ricordate che non si chiama Jackdaw, Edward la chiama Jackdaw. Noi come al solito la chiameremo cetriolo di mare, è più figo. Bene, saliamo dall'altra parte, attenzione che il cannone è otturato, quindi sicuramente non ci sparerà, è a posto. Grandi. Dov'è il nostro Adewale? Eccolo, Adewale, eccolo, probabilmente sta riparando qualcosa. Amico mio. Salve capitano, trovato qualcosa? Sì, un paio di iguana. A desiderio in realtà c'è un oceano, sai. Però Poetico. ho creato una nuova fondina. Perfetto. Mi manca soltanto una pistola da infilare. Già, dove la troviamo? Eccolo qua, generoso. Proviene dalla stiva, avevi ragione. Già. Poco meglio di una cerbottana. Ma va bene. Allora, siamo pronti? O dobbiamo aspettare ancora? Ma penso che possiamo partire adesso, sì? Allora, È meglio salpare. Per me la ciurma brama di tornare alla civiltà. Non c'è civiltà a Nassau. Ma è un posto come un altro per starsene allegri. bene, mi sa che possiamo procedere. Abbiamo ottenuto, come dire, il completamento di questa missione. Era una missione abbastanza semplice, però ci ha fatto comprendere gli ideali e soprattutto i fondamenti della caccia. Peccato che non abbiamo ucciso in volo un ocelotto. Ci proveremo però più avanti, perché di queste missioni, ragazzi, ce ne saranno a centinaia. Allora, vediamo di procedere verso Nassau, come ha detto appunto. Allora, pistole multiple. Premi Y più volte per sparare con le nostre pistole contemporaneamente e sicuramente in maniera filata. Allora, montacarichi. Tieni premuto RT mentre corri verso un montacarichi, sicuramente per salire al piano superiore. Facciamo rotta verso Nassau, ragazzi. Siamo liberi adesso, non abbiamo nessun obbligo. Però io direi per adesso di andare alla missione principale, perché sicuramente ci sarà forse qualche potenziamento per la nostra nave. Riusciremo a migliorarla. Acceleriamo, aprite le vele, ragazzi. Spieghiamo il tutto. Procediamo da quella parte. Rotta appunto 105 gradi ovest dalla nostra posizione. Guardate come cantano i nostri pirati, vediamo se possiamo cantare insieme a loro. Avanti, eccolo qui, canta. Più voce, amico mio.
Fighissimi questi ragazzoni, eh? Allora, come al solito è possibile nella modalità libera effettuare combattimenti navali, magari possiamo anche analizzare che cosa ritrovano nella stiva le altre imbarcazioni nemiche, o addirittura lanciarci in una conquista di un forte, come questo che vediamo appunto alla nostra destra. Allora, zona vietata, via, vediamo di fuggire, maledizione, deve essere appunto una zona appartenente agli avversari, quindi vediamo di andare via da queste parti se non vogliamo essere affondati immediatamente e fare una bella visita a Nettuno. Infatti, non so, raggiungere questo luogo io direi di arrivarci immediatamente, perché ovviamente è il nostro obiettivo principale. Adesso stiamo vivendo, come dire, una sezione di caricamento. Comunque dobbiamo ottenere adesso il numero maggiore possibile di denaro per migliorare la nostra Jackdaw in tutto quello che possiamo. Ok, vediamo adesso la nostra strada per Nassau. Deve essere appunto una specie di zona che brulicherà di pirati, come ha detto appunto il nostro caro Edward. Comunque adesso abbiamo finalmente terminato di essere il vecchio capitano Duncan e possiamo assumere tutte le nostre comuni personalità. Nassau, Bahamas, settembre 1715. Oh, dai, capitan pezzente! Dimmi che mi arresti! Provaci! Aia! Sono amici tuoi? Vattene carino, corri da papà! Già, eravamo corsari insieme, poi la guerra è finita. Ci vediamo a terra. Ah, abbiamo qualche amico a terra, vediamo di chi si tratta. Allora, vediamo un po' quello che dobbiamo fare. Siamo arrivati a Nassau, nuova città, quindi nuove avventure. Allora, abbiamo diversi punti di osservazione, anche missioni assassinio disponibili e 22 scrigni. Una nuova musichetta, Nassau sotto il dominio inglese, quindi sotto la Gran Bretagna e sotto il Re Giorgio, ci guiderà all'interno di questo contesto. Una bella corsa acrobatica ci aiuterà per qualche attimo per raggiungere il nostro nuovo obiettivo. Allora, io direi ragazzi, prima di arrivare direttamente all'interno della nostra missione, andiamo immediatamente a un punto di osservazione per capire tutte le caratteristiche di questa nostra cittadina. Intanto qui ci deve essere un frammento dell'Animus. Ah, una canzone, insegui afferra i fogli delle canzoni per insegnarla alla tua ciurma. Vieni qui, la nostra canzone. Sembriamo Peter Pan quando appunto cerca di afferrare l'ombra. Avanti, vieni qua, amica mia, non fuggire, voglio cantarti immediatamente. Ci sono due semiminime, anzi una bella croma che sta correndo. Avanti, avanti, vieni qua bella, vieni qui sull'albero. Sembriamo delle vere e proprie scimmie. Avanti, avanti, eccolo sul tetto. Vieni qua bella, vieni qui, fatti prendere. Forza, ce l'abbiamo fatta. No, da quella parte, dannazione. Forza con questi bicipiti, tiriamoci su. No. Meno male che ci siamo riusciti ad aggrappare. Dov'è finita la nostra canzone? Dov'è la nostra musica rock degli anni 700? Maledizione, l'abbiamo persa. Non ci credo. Vediamo un po' da quella parte, che ci siamo lanciati proprio dalla parte sbagliata. Vediamo un po'. Ma vedremo un po' di ottenere qualche altra possibilità più interessante per ritrovarla. Cercheremo più avanti di ottenerla in seguito. Intanto vediamo di procedere dall'altra parte. Benissimo. Credo che in queste zone si possa camminare sui tetti. Non sembrano zone vietate. Quello deve essere appunto il nostro punto di controllo. Comunque non so, molto diversa dalla città precedente, ovvero L'Havana. Potete vedere che non ci sono molte restrizioni a livello militare. Come dire, soldati per adesso non ne ho visti. Attenzione che c'è qualcosa di interessante, che è un bel fucile ad avancarica con baionetta. Vediamo di prenderlo perché potrebbe esserci utile. Shhh, silenzio amico mio, vediamo di essere rapidi. Perfetto, grandi, questo fucile ci potrebbe essere utile. Però, come dire, è un po' troppo ingombrante. Intanto vediamo di raggiungere questa posizione. Infatti l'abbiamo dovuto lasciare per forza. Allora, procediamo. Mi sa che qui abbiamo raggiunto il nostro punto massimo. Avanti, scaliamo come Kerchak in persona. Ok, qualche altro sforzo amico mio. Vediamo un po' di qui, perfetto. Ancora un altro sforzo. Benissimo, attenzione che qui la zona mi sembra un pochino strana. Bene. Sembrano le torri di controllo che c'erano su Far Cry 3, dove facevamo un po' gli elettricisti appena arrivavamo un po' in cima con il nostro macete, con il nostro cacciavite. Ok, eccoci arrivati a far compagnia appunto alla nostra cara amica Aquila. Vediamo un po' di sincronizzare la nostra zona all'interno della quale siamo appena adesso arrivati. Allora, una bella palma, addirittura querceti di 500-600 anni. Comunque guardate che paesaggio fantastico.